ma cazzo oh ah si ti diceva, ma che ne viva perchè ci fai scelta ma dove andiamo la do? io non mi entro vieni a dove ti vai dove? ferma ferma e vai no, ferma vai in qua, vieni qua stop ok devi aspettare, vieni va bene ma che cosa è? non mi entro, non mi entro mi entro vieni qua, vieni qua, vieni Salvatore Salvatore vieni qua Salvatore Salvatore, vieni da questo lato vieni da questo lato do do re